mi è andata più che bene meglio non vedi è quello che no ma me il cifone qua il magari margari cargamella non sarebbe mai caduto così perché lui mette non cade ma neanche adesso è a scendere io sono sceso da lì e questo che sono stato scemo piano cazzo se non fai neanche una roba del genere buon butta giù il davanti e dopo scendi bravo si si adesso vado passo passato se non mi fermo in mezzo chi è che manca tanto lui va piano dai dai vai tu piano e poi io ti vengo dietro no adesso alti su qua adesso si può fare fai i tornanti alla margargamella come lui no salta su è meno pericoloso se stai in moto il problema è che ti cade adesso io ti butto la se ti cade adesso io ti butto la adesso c'è la cifula adesso c'è la cifula adesso c'è la cifula no con calma che ci arriviamo no con calma che ci arriviamo bravo adesso alta su stai a monte e basta now con calma che ci arriviamo e si è dove sono caduto era giù in mezzo tanto muore comunque forse è andata giù ma chi c'è giù sotto nessuno a piedi è molto più brutto che farlo in moto non mi piace un cazzo cosa vuoi fare dimmi dove mi metto da davanti da qua non ti scappa più buttala lì avanti dai di là oh minchia ce n'è un altro davanti porca cosa un bel sentiero del cavolo vuoi una mano anche di sotto no stai attendo perché appena appoggi gli stivali vai giù mettiti di là bravo e me lo porto via questo questo è come la caduta che hai fatto te che ce l'ho quel video lì dall'alto che sei rotto una due e tre eh vedi vedi che mi ricordo eh ma mi ricordo io dove bravo dai che ce l'hai no guarda che discivola però stai sempre a monte non a valle eh dovevi stare di qua perché di lì ti fai discivoli vieni giù tu e la moto insieme tengo io qua dietro eh bravo sempre dalla parte alta dai ok c'è ragione cazzo era quasi figaro che adesso ti penso non pinzare davanti eh piuttosto lasciano andare dietro lasci correre giù ma l'ho messo fuori ma no no lasciala così si la frizione così tu ti leggo l'interno di quello lo muolo lo muolo lo muolo lo pressione no ho paura che mi... boh basta forza qua è dove è caduto lui ai tempi che ha fatto tre volte esatto vedi che mi era sembrato è venuto qui a posto guarda va cazzo era un pezzo e non cadevo più così eh ma un pezzo ma come hai fatto? quando avevo davanti lui lui l'ha fatto così l'ha impuntata e poi è girato l'ha lasciata scappar giù io ho visto che è andato sono sceso appena è sceso lui era lì ancora fermo ho puntato ma ha girato solo l'ombata l'ombata non la beccavo più chiamava dovete aiutare gli anziani noi giovani che cazzo Sì, ma lo sai come si chiama? Puttana Eva! Scusate che c'è una garanzia tua roba! Alla vado un vero! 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 Aspetta che vado! E noi amori! Questo deve crescere alto così anche se hai muschio! Anche se hai muschio deve diventare alto così adesso! Ma vada via! Sì, ma è tanto davvero che non cade più così! Ma tanto tanto! Bello l'amore! Per chi lo sa! Allora! Abre l'amore! Allora! Quasi due Adesso mi smuovo un po', si scalda tutto, si scalda tutto, va tutto dopo Si mette in circolo sangue e quelle cose lì C'è ancora caduto qui? No, il colch è caduto qua Dov'è? Qua? C'è il video, c'è il video suo, se vado a cercare lo trovo eh Adesso anche il mio Ma fa il culo Non c'è la due Non salta la popola Non salta la popola Non salta la popola Non mangi al mio Tranquillo Buono Dammalole Vai Grande cazzo era anche il primo